inaugura oggi alla Galleria Zanini la mostra The Truth Is del duo Acatao. Resterà in galleria fino al 2 di febbraio, quindi durante tutto il periodo delle festività natalizie, e con un secondo evento il 1 di febbraio per il finissage della mostra e presentazione del catalogo degli artisti. La scelta di questa esposizione e di questo duo nasce dal fatto che da sempre la Galleria Zanini cerca un'evoluzione nel percorso espositivo delle proprie opere e delle scelte pittoriche e scultoree che facciamo. Nasciamo come galleria antica, ci sviluppiamo nel contemporaneo e attraverso questa esposizione del duo Acatao vogliamo presentare una nuova forma d'arte. Acatao è una coppia di artisti che sono gli esponenti della criptoarte in Italia, tra gli inventori di questo movimento, e troviamo che ci sia in questa scelta artistica un'innovazione fondamentale per parlare alla nostra epoca, cioè il contrasto tra ciò che è realtà, ciò che è un'opera d'arte fisica e come possa essere anche vista attraverso la tecnologia quest'opera d'arte. C'è veramente un dualismo in queste opere. Molte di queste opere possono essere animate attraverso un'applicazione che permette una digitalizzazione dell'opera con una seconda fase di fruibilità dell'opera, quindi con un'estensione di questi contenuti che permettono uno sguardo continuo dal punto di vista della comprensione dell'opera stessa. Viviamo in un'epoca di estrema incertezza, dove diciamo, la verità ha lasciato il posto all'emozione, però l'emozione, che dura sempre di meno, dura sempre frutto di un momento, tra l'altro spesso mediatico, per cui si disperde e non si fissa in noi come un valore. Dal 2018 Acatao è entrato nel mondo della crypto art, di cui siamo i pionieri in Italia, ma anche nel mondo, perché siamo tra i primi artisti ad aver utilizzato la tecnologia blockchain per certificare le opere digitali. Diciamo, la blockchain ci consente di risolvere il problema dell'infinita riproducibilità dell'opera digitale, certificando quindi un'opera unica, e quindi si è creato dal 2018 un nuovo mercato del collezionismo dell'opera digitale. Porteremo quest'artista e questa mostra in giro anche in altre sedi, ma fino al 2 di febbraio è possibile visitarla presso i nostri spazi, dove abbiamo in concomitanza un'altra mostra di arte antica dedicata a Giulio Romano, con 4 disegni inediti mostrati per la prima volta, svelati per la prima volta nei nostri spazi nell'anno delle celebrazioni di questo grandissimo artista.